Grande successo a Rutigliano per la terza edizione del Puglia Wine Festival dedicato alla promozione del buon vino, unita a quella dei sapori tradizionali. Musica, spettacoli e degustazioni in quattro giorni che hanno portato migliaia di visitatori nelle strade della città. Rutigliano ha ospitato migliaia di persone che sono venute a trovarci qui a Rutigliano e hanno potuto non solo assaporare del buon vino ma visitare le nostre bellezze. Dal Museo Cielo Aperto alla Torre Normanna, dal Museo Archeologico al Museo del Fischietto in Terracotta. È una scommessa che è stata vinta, è stata vinta grazie alla collaborazione di tutta l'amministrazione, grazie alla collaborazione delle varie associazioni che hanno collaborato con noi in questo evento. Ringraziamo tutte e dieci le cantine vinicole che ci hanno deliziato dei loro vini. Obiettivo per il prossimo anno è quello di allargare la manifestazione anche alle vie del centro storico.